Non scopo al primo appuntamento. Eh? Non scopo al primo appuntamento. Neanche io. Quelle mani. Che ci fai con queste mani? Un sacco di cose. Perché mi fissi così? No. No, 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 Rocco, non ti innamorare. Rocco, non ti innamore. Ma ci scopi e basta? O sai anche prendere e tenere un'altra mano? Non lo so. E come sai che l'ami? Ah, non lo so. Non so niente di lei. Roma. Prendi? So che la guardo, la penso e la voglio. E la voglio diversa da come vogliono le altre. Io sento il suo corpo e voglio che lei vuole me. Che vede da morire. Ma ricordati una cosa, Rocco. Come non c'è una vita senza amore. Non è amore quello che ti chiede di rinunciare alla tua vita. In quel momento la mia vita era lei. Una vita su un'isola di cui non sapevo nulla. Non sai nemmeno il mio cognome. Non vuoi sapere come mi chiamo. So come ti chiami, ti chiami, Tina. È il tempo passare. Che cosa sai di me? Gli occhi marroni. Sinistro più piccolo. Sono tutto di te. Chi c'è? Perché li incazzi? Perché parli di cose che non sai? Meglio che non sia nervoso. Io invece voglio essere nervoso. Ti vuoi scoprire un'altra? Che cazzo dici? Ti vuoi scoprire un'altra? Che cazzo dici? Non mi arrabbiare le mie mani. Tu ti senti in gabbia? Che cazzo dici? Immettile. Che cazzo dici? Immettile. Che cazzo dici? Che cazzo dici? Sta zitta. È così. Che cazzo dici? Va baffa. Vai. Vai via. Fico. Devo lavorare. Perché non... Non c'è per una lira a tirare. Eh? Ma no. Ma no. Mi porti. Sì. Sei bellissimo. Puoi fare il modello. Tu non lo vuoi questo figlio? Eh? Tu non lo vuoi questo figlio? Sono incinta. Vuoi fare il modello? Non lo posso fare il modello. Non lo posso fare. Non mi voglio dover fare il modello. Tu non sei niente. Tu non senti niente. Tu sei solo cazzo. Lo vuoi? Lo vuoi? Basta. Lo vuoi? Basta, Dina. Lo vuoi? Lo fa fa. Lo vuoi? Lo vuoi? Lo vuoi? Lo vuoi? No. No. Se mi perdo, mi devi venire a cercare. Non ti perdi se stai con me. Tutto era come prima di noi. Dieci mesi prima l'avevo desiderata tanto da lasciare il mondo per lei. Da dimenticare il mio nome. Io e te su quell'isola. Ciao.